Genova e tante altre realtà. Nebbiolina grigia e lieve stamattina. La montagna copre coi suoi veli. Nonno diceva esserla vecchina. Arrabbiata bagna tutta la campagna e la vallata. Torrentelli scendono a valle come serpentelli. La pioggia lava, purifica ciò che sporco era. Rifiorir l'erba fa, spazza dove sporco era, rompe dove è ingabbiata dalle autorità o dalla stupidità di chi sfida la terra, la natura, per quattro mura. Sono disastri annunciati, ripetuti, non ascoltati, non solo dalle istituzioni, ormai prigioni di scartoffie, di guerre inutili, di corruzione, di denaro sciupato, di tempo perduto. Anche le persone, brava gente che coltiva l'esistente, non si fanno domande. Se vivi nella culla di un torrente, in una città troppo cementata per l'ambiente, quando dimentichi gli elementi naturali, loro si vendicheranno. È l'universo che urla la rabbia contro chi ha inquinato ogni segmento del creato. Grazie a tutti.